13 frazioni inaccessibili, il centro zona rossa, Monte Monaco è un gioiello a 1000 metri nel cuore dei Monti Sibillini. Gli abitanti sono sfiniti dalle scosse ma vogliono restare qui. L'azienda è in piedi, sì. Dormiamo in roulotte perché casa è un po' così, abbiamo bisogno di turisti noi per andare avanti. Com'è la situazione qui? Negli alberghi ne sono 83, nelle roulotte penso che siano una trentina, poi abbiamo una cinquantina di persone che dormono nei container e in un camping e molte ancora dormono in macchina. Tanti dormono nel palazzo della parrocchia, come Virginia, 81 anni. Il 24 agosto casa sua è diventata inagibile. Nonostante tutto lei non vuole lasciare questo territorio? No, perché mi sento male nelle altre parti. Al lavoro tanti tipi di volontari. Lui è uno della protezione civile, ecco, un cagnolino che anche lui ci dà una mano, quantomeno per i bambini è un divertimento. Luca, 25 anni, è uno scout di Conegliano Veneto. A turni veniamo giù anche noi a fare principalmente servizio di segreteria o animazione, sostegno alla popolazione. È un'esperienza forte che ti lascia dentro tante emozioni. Tanta commozione. Oggi c'è il cambio dei volontari. Maurizio, dopo 15 giorni di emergenza al servizio della popolazione, torna in provincia di Padova. Cosa lascia qui? Tutto. Tanti amici. Tanta la generosità che qui si è riversata da tutta Italia, che stride con l'atteggiamento dei proprietari di seconde case della zona. Non intendono affittarle. Si crea questo problema, non è solo a Monte Monaco, essendo anche negli altri comuni che purtroppo non so se perché magari vorrebbero spillare qualche euro in più, però è antipatica questa cosa.